Per calcolare la derivata di radice di x alla seconda più 1, possiamo utilizzare la regola di derivazione della radice di una funzione. A denominatore avremo 2 radice di x alla seconda più 1. A numeratore dovremo scrivere la derivata di x alla seconda più 1, e possiamo servirci di queste formule, per la potenza di x e per la costante. Otteniamo 2x, derivata di x alla seconda. La derivata della costante 1 è 0. Semplifichiamo i due per arrivare all'espressione finale della derivata. Grazie. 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 Grazie.